Musica Musica Uno, via 20, sinistra piena, lunga lunga, 3 tempi Piena, lunga lunga, 3 tempi Per accenno destro 20, destra 5 Musica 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 Grazie a tutti. Quattro, subito, sinistra, quattro meno, stai stretto, subito, quattro meno, stai stretto, centocinquanta, minchia, se ti danno 9 a fare vanno a spenti, eh. Quattro, centocinquanta, rail, sinistra cinque lunga, prova a spengere uno, no? Cinque lunga, rail, eh, laggiù, cinquanta, ai cartelli tornanti dentro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.